ragazzi, eccoci qua con il mezzo. Oggi vi porto il video tanto atteso che mi avete chiesto di farlo anche per far sentire la moto mentre va. Check sound, con uno scarico tutto bello Decate, filtro e digitaliato. Suona da paura il mezzo, Mi raccomando, sul volume, e vi invito a iscrivervi se non l'avete ancora fatto. Solita solfa, iscrizione, campanella, pollice in su per restare sempre aggiornati. E vai con il sound al K, ci sono i super grazie se vi piacciono questi video per dare una mano per andare avanti. E partiamo con il sound al K. Partiamo in seconda, ragazzi. È cattivissima, non riesci a tenerla giù. Rapporti corti così, con questa potenza, sì, è bello perché la terza e quarta fa paura, anche la seconda. Io lo tengo così, però c'ho sempre il suo pignone un po' più lungo, però dopo perde la cattiveria. Comunque ragazzi, spero che vi sia piaciuto il video e adesso dopo vedremo magari se riesco a montarne uno anche con le differenze, ma io penso che sia abbastanza già questo, con la cosa esterna si vede bene, dai. Dai gnari, ecco, se vi è piaciuto il video iscrivetevi al canale, e pollici in su e commenti, perché sennò quando non andiamo avanti. E ci sono i super grazie se volete donare per aiutarmi ad andare avanti, e le varie, in descrizione ci sono i vari accessori della moto. E vai così, al prossimo video ragazzi, prossimo giro. Un saluto a tutti.